এবং আজকের এই ম্যানিফেস্টেশনে আয়োজক এবং যিনি মূল সেই আমাদের সানি ভুঁইয়া ভাইকে করজোড়ের মাধ্যমে কিছু বলার জন্য অনুরোধ করবো। Perché facciamo questo flash mob? Per dimostrare la nostra solidarietà verso studenti che sono stati uccisi. Sono stati uccisi perché stavano manifestando in Bangladesh per le quote, ingiuste quote per entrare come lavoratori al governo. Però questo governo fascista in Bangladesh, questo governo fascista in Bangladesh ha ucciso i ragazzi, quindi siamo qua a dimostrare nostra piena solidarietà a questi studenti.